Ma ho sognato che bussavi alle mie porte, un po' smarrita ti toglievi i tuoi occhiali. Ma per vedermi meglio e per la prima volta sentivo che sentivi che non siamo uguali. Ed abbracciandomi ti sei meravigliata che fossi così triste e non trovassi pace. Da quanto tempo non ti avevo più abbracciata, in quel silenzio ho detto piano mi dispiace. Però è bastato quel rumore per svegliarmi, per farmi piangere, per farmi ritornare alla mia infanzia, tutti quei perduti giorni dove d'estate il cielo diventava mare ed io con le mie vecchie bambole ascoltavo le fiabe che tu raccontavi a bassa voce. E quando tra le tue braccia io mi addormentavo senza sapere ancora di essere felice. Ma a 16 anni io però sono cambiata, e com'ero veramente adesso mi vedevo. E mi sentii ad un tratto sola e disperata, perché non ero più la figlia che volevo. Ed è finita lì la nostra confidenza, quel piccolo parlare che era un grande aiuto. Io mi nascosi in una gelida impazienza, tu avrai rimpianto il figlio che non hai avuto. Ormai passavo tutto il tempo fuori casa, non sopportavo le tue prediche per nulla e cominciai a diventare anche gelosa, perché eri grande, irraggiungibile, più bella. Mi regalai così ad un sogno di passaggio, buttai il mio cuore in mare dentro una bottiglia e persi la memoria mancando di coraggio, perché mi vergognavo di essere tua figlia. No, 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 no. Ma tu non bussi alla mia porta inutilmente, ho fatto un sogno che non posso realizzare, perché ho il pensiero troppo pieno del mio niente, perché l'orgoglio non mi vuole perdonare. Poi se bussassi alla mia porta per davvero, non riuscirei nemmeno a dirti una parola. Mi parleresti col tuo sguardo un po' severo, io mi sentirei un'altra volta sola. Perciò ti ho scritto questa lettera confusa, per ritrovare almeno in me un po' di pace, e non per chiederti tardivamente scusa, ma per riuscire a dirti mamma mi dispiace. Non è più vero che di me io mi vergogno, e la mia anima lo sento ti assomiglia. Aspetterò pazientemente un altro sogno. Ti voglio bene, mamma, scrivimi tua figlia.